Io sono consapevole che il cattolicesimo ha avuto nella sua storia molti nemici. Ancora oggi l'opposizione del mondo esiste, del resto l'aveva prevista Gesù stesso. Purtroppo questa opposizione non viene solo dall'esterno della Chiesa, ma anche dal suo interno. Questo era già stato identificato da San Pio X nel 1907 con la sua magistrale enciclica chiamata Paschendi. Ora, detto questo, credo che anche i nemici della Chiesa non potranno negare come la stessa abbia contribuito all'umanità in almeno due aree, quella della bellezza e quella della santità. Credo ci siano pochi dubbi sul fatto che la Chiesa nella sua storia ha dato tantissimo in questi due campi. E di questo tutti, anche atei, agnostici e appartenenti ad altre religioni, devono essergli grati. Del resto, l'allora cardinale Joseph Ratzinger lo aveva affermato chiaramente alcuni anni fa quando aveva detto «La vera apologia della fede cristiana, la dimostrazione più convincente della sua verità contro ogni negazione, sono da un lato i santi, dall'altro la bellezza che la fede ha generato». Ecco, questa è la citazione del cardinale Ratzinger. Eppure oggi proprio queste dimensioni sono messe alla prova nel cuore della Chiesa stessa, dove la bellezza è costantemente sfigurata, specie nell'arte e nella musica sacra che tanto avevano dato al cattolicesimo, e la santità viene quasi scoraggiata nel nome di un accomodamento della Chiesa alla mentalità del mondo. Eppure, bellezza e santità non possono mancare nella vita della Chiesa. La loro minore incidenza ci indica una crisi che va ben oltre le due dimensioni summenzionate. Bellezza e santità vengono vissute con fatica perché esse sono esigenti e vanno contro la mentalità del mondo stesso. Esse richiedono coraggio, il coraggio di rimanere in piedi, quando un vento impetuoso ti travolge in direzione contraria. Il vento ti investe e quasi ti sfigura, scompiglia i tuoi capelli e i tuoi abiti, ti rende quasi oggetto di scherno. Ma saldo nei valori fondati nel tuo animo, anche grazie ai vari artisti per la fede e ai santi, forse saprai resistere.